musica è vera ragione della sua esistenza. Rimanere dentro alla musica, saziarsi di musica, gioire di musica. Mimì. Mimì dai grandi occhi neri da ragazzina del sud, che riflettevano una sofferenza amara e sincera, che a poco prendeva sopravvento. Mimì, una donna che si raccontava con un uomo, frammenti di vita trasformati in poesia. Una donna dotata di straordinaria ironia con la sua risata dissacrante, che amava la vita, la sua vita, che voleva disperatamente amare ed essere amata, che si aggrappava ostinatamente alla sua musica, alle parole. Le parole diventano sogni e che tu gridi, e se gridi molto forte la gente crede a quel sogno. Ci vogliono poche parole per dire tutto. Bisogna essere capaci di sentirle, di dirle. Mimì, un difetto. Guardarmi dentro e cercarmi a tutti i costi un difetto. Un gesto. Grattarmi la testa per stanare un'idea. Un'abitudine. Creare disordine per poi riordinare. Una strategia. Fingere di essere felice. Un legame indissolubile. Beh, i miei guanti, i miei scialli, i miei capelli. Un bisogno. Riuscire a ridere di tutto. Un ricordo. Quando ero bambina mi divertivo un sacco a salire sul tetto di mia nonna a bagnare. Un tetto decrepito sul quale veniva distesa l'uva Zibimbo perché seccasse al sole. Io riuscivo a salire, me ne stavo delle ore appoggiata su quel tetto, mangiando l'uva e guardando i treni che passavano sulla strada ferrata. Ricordo quelle estati lontane, seduta sulle tegole, col sapore di Zibimbo fra le labbra. Sentivo le cicale che frinivano. E una chitarra che suonava poco lontano. E lì ho cominciato a cullare il mio sogno. Gli uomini della tua vita. Beh, non posso negarlo. Mio padre e Ivano Fossati. Un sogno. Che quella bambina che cantava con una spazzola davanti allo specchio un giorno sarebbe diventata una cantante. Thank you.
nessuno passa, la fate legare a palo, e le tue mani ti fanno male, donna che non sente dolore, quando il freddo gli arriva al cuore, è normale, non mi spero, e stai guardando soffiare.